Un'animella, signore e signori! Un'animella colorata come non se n'erano mai viste, o ne avete viste forse, variopinta, variegata, non come un pavone, ma come un paesaggio invernale, periferico, come una città settentrionale, fuliginosa, sfumature del grigio. E di un porpora post-nucleare, dozzinale, certo, noia e infelicità. Questa non è una fine, ma un inizio. E già, un inizio, ciclico, epico, folgorante, un povero diavolo sicuro, ma innocuo, certo, uno che potete far salire nella casa, la vostra. Questa non è una fine, ripeto, ma un inizio. Un riluttante inizio, una persona, un viaggio, perduta, animella, viaggio trasversale, fatica di parlare, nero, lampi, sole, nessun figlio, nessuna casa o mutuo, nessun frigo da riempire, nessun futuro, non c'è un futuro, non c'è una casa, semmai il rombo di un'auto o nessun'auto, nessuna scadenza, bollette forse, scadenze, spese, soldi da trovare, soldi da contare, ecco, soldi da contare e ricontare, lampo, sole rimpicciolito, fatemi salire, non faccio male mai, gole raschiate e ruvidita, cuore, pompa, bocca, fatica del parlare, respiro che è una fatica, sole rimpicciolito. Siate mamma, che consola, un mostro, un diavolo in pena, insultato, sfottuto, vilipeso, inginocchiato, esputato, insultato, molte volte sono stato, siate mamma, bicchiere di latte che fa scendere, digerire l'onta, siate cucina, fatemi passare la notte buia, più buia, l'offesa alla persona, ma la gente è strana, prima si odia e poi si ama, ma la gente, ma la gente, stanza, lucidissimo istinto, scale, portone, sforzo, portone sforzato e autobus preso al volo, no, cosa dico, deliro, non preso al volo, ma perduto, confusione, milioni di persone, mia casa, cose rotte, frantumate sul pavimento, restare o scappare, restare o scappare qui, la verità è un vetro infranto, dove non si vede nulla, dove non c'è nulla da vedere, dove non si guarda nel giusto, la verità è il contrario di tutto, un equilibrio impossibile, tante verità frantumate che scintillano sul pavimento rotte, naturalmente, e la vita è ricca, bellezze strazianti, emozioni, giorni, cose di dentro, avare, vorrei dirti, attenzione, non credere mai a ciò che appaio, sono cattivo, amabile, innamorato, infido, crudele, puerile, scurrilo, stile, celestiale, maiale, per anni di odio, di tristezze, di omiliazioni, di cambiamenti, di sapere, di... pazienza, pazienza, una luce, un sorriso così, fa niente, signore e signori, non ce la faccio più, un diavolo travestito, trasformato, straformato, al diavolo, i compromessi, al diavolo il viaggio, la persona, al diavolo i politici, le madonnine, le troiettine, le stronzatine di pace, di buoni sentimenti, al diavolo i pacifisti, le merde di artisti, la Vanguard e le Popo Stars, sto male, ci sono un sacco di cose, veramente tante, distrutte, of course, mi hanno detto che sono un mostro, un mostro, un mostro, un mostro, un mostro, un mostro, mi pulisco gli occhi del pianto, con la manica della tua maglia, ma non voglio più, schifo, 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 voglio di vivere dove sei, benvenuti all'inferno, mio, vostro, lo stesso, su questo non v'è un dubbio, ma un abisso grande come un colosso, un presupposto, un osso grosso, un dosso, fatto di sasso, un passo messo nel massomesto, un sesto senso, un bel cazzo.